la voce aveva una voce in te l'universo delle cose mute la speranza che sta senz'ali nei nidi che sta sotterra non fiorita aveva voce in te il mistero di tutto che presso una morte vuol diventare vita il filo d'erba sotto le pudride foglie il primo riso del bimbo salvato a fianco di un'agonia in una corsia d'ospedale or quando cade dagli alti rami notturni dei campanili un rintocco e il cuore affonda come il frutto dentro il campo arato allora hai voce tu in me con quella nota ampia e sola che dice i sogni sepolti del mondo l'oppressa nostalgia della luce